Oppure in un meriggio d'un ottobre, dagli armoniosi colli, in mezzo a dense discendenti nuvole, i cavalli dei dioscuri, all'equizampe statico si era fermato un bimbo, sopra i flutti spiccavano, per un amaro accordo dei ricordi, verso ombre di banani e di giganti erranti, tartarughe entro blocchi d'enormi acque impassibili, sotto altro ordine d'astri, tra insoliti gabbiani. Volo sino alla piana dove il bimbo, frugando nella sabbia, dalla luce dei fulmini infiammata, la trasparenza delle care dita bagnate dalla pioggia contro vento, ghermiva tutti e quattro gli elementi. Ma la morte è incolore e senza sensi, è ignara ad ogni legge, come sempre, già lo sfiorava coi denti impudichi. Marzo, fanciullo dal lungo sbadiglio, i tuoi capricci incantevoli, come risa dopo le lacrime, sono trastulli di nuvole e sole. Col tuo fresco fiato che sa di viole, appanni il verde novizio dei colli, l'impiumo leggero degli alberi, per poi rischierarli improvviso. È il gioco delle tue dita di pana il groviglio del cielo fra nero e sereno, come in noi rifluisce e si arresta la vita, divagando, sospesa al tuo riso. Scherzi col nostro cuore, fanciullo dal lungo sbadiglio, come fai sulla proda dei campi, con le piccole stille che le accendi in minuscoli lampi per oscurarle di nuvole. È il fiume che lento induce i rilievi assolati della terra verso il sospiro stanco della sera, accompagna il dolce belato delle pecore al pascolo, secondo le curve indistinte dell'anima, che sogna in se stessa e sorride al suo proprio pianto, come te, fanciullo dal lungo sbadiglio. Ma quando è calato il sole e resta ancora un chiarore nell'aria stanca di giochi, ecco un soffio più ilere, sgombra il sereno di tutte le nuvole e un filo di luce appena piano piano tira su dall'orizzonte, fin sull'orlo del piccolo colle, la grande luna piena che si impiglia fra i rami senza fogli della rossa robinia tutta corolle, come un gran frutto di luce in mezzo ai suoi fiori. Allora, l'alta pausa notturna addormenta la terra, dalle montagne lontane che sognano ancora a Turchino fino al gorgheggio romito dell'usignolo fra i lecci, che saluta il risveglio dell'infinito. Il vento, la bora, le navi che vanno via, il sogno di questa notte e tu l'eterno soccorritore che da dietro le piante onnivore guardavi in età giovanile i nostri baci assurdi alle vecchie cortecce della vita. Come eravamo innamorati noi, laggiù nei manicomi, quando speravamo un giorno di tornare a fiorire. Ma la cosa più inaudita, credi, è stato quando abbiamo scoperto che non eravamo mai stati malati. Gioia di cantare come te, torrente. Gioia di ridere, sentendo nella bocca i denti bianchi come il tuo greto. Gioia di essere nata soltanto in un mattino di sole tra le viole di un pascolo, d'aver scordato la notte ed il morso dei ghiacci. Muovonsi opachi coi lucenti secchi gli uomini, calmi in mezzo agli orti. Il rosso dei pomodori sta segreto e acceso nel verde come un cuore. Ma lontano il mare, con le sue luci d'argento, che sono le campane del mattino, chiama alla pesca gli uomini, che il vino del ritorno sognavano. Fra il lento ondeggiar delle barche, ridestate, quali uccelli sul ramo, l'altalena ferma nel buio della villa, aspetta il giorno. E il giorno accorderà le varie rumorose e colazioni. Io resto fra tanta luce e battere di panni, tre rape e mezza mela, ed una triste macchina di cucina vecchia d'anni sonnecchiano su un tavolo, non viste. È sereno. Ogni cosa sembra velata di fatica. Il pomeriggio è in panna su l'antica, certosa. Nel marciapiede suonano i miei passi. Si pensa, quasi, che l'azzurro crepiti, dei pugnali di sole tiepidi feriscono il cuore dei tassi. Sopra un tetto si illuminan dei coppi. Delle finestre sono infiorate. Il vento pettina le sue chiome arruffate nei lunghi pettini dei pioppi. Delle campane di un convento vicino spennellano l'aria d'una loro festa. Sul tavanzale un bianco micio fa la siesta. A gambe e all'aria, come un maialino. Il vecchio castello che ride sereno sull'alto. La valle canora, dove si snoda l'azzurro fiume che, rotto e mugente, a tratti canta epopea. E sereno riposa in larghi specchi d'azzurro. Vita e sogno, che in fondo alla mistica valle agitate l'anima dei secoli passati. Ora, per voi, la speranza nell'aria ininterrottamente, sopra l'ombra del bosco che la annega, sale in lontano appello, insaziabilmente. Batte al mio cuor che trema di vertigine. Ridi e il tuo riso sembra pianto, il sigliozzo d'improvviso d'un bambino. La tua allegria nasce dalla pena come fiore che sbuca dalle pietre. Sei nato dal carrubo e dalla pietra, da madre ebrea e padre saraceno. Sei indurita la tua carne alle sabbie tempestose del deserto. Affilatesi sono le tue ossa sui muri a secco della masseria. Brillano granatini sul tuo palmo per le punture delle spine sante. Qualcuno, certo, t'ha ferito. Il sole, la terra, una matrigna, notte, senza stelle. Qualcuno con amore t'ha innestato la gemma velenosa del terrore, che subito è fiorita nel tuo viso amaro, nel tuo magro fianco di cirneco. Fra poco, domani, il sole d'oggi, le piogge, il tuo scendere, le scale dondolando tutto, s'ammasserà nel canto buio d'una casa invasa dall'onda che presso ci incalzava. Primavera del fresco, sotto il verde lucernario del cielo. Monta un color d'erba ovunque. Hanno versato un succo di foglie nuove entro la conca del mondo. Tepidità che s'apre nelle cellule a gemma. Si pensa con zampilli di sorgente. La vita è tutta un'infanzia e nelle vene c'è un senso di trifoglio, cuore verde a bocciolo, senza preoccupazione della rosa, che nascerà con cinque sepali soli, stellanti, intorno ad un fermento d'odore. Abbeveratoi di musco, capanne di fieno recente, i miei pensieri pendono in fila come ciuffi di capel venere. Per tutto è prateria, i buoi sembrano cespugli mobili, gli insetti piccole bacche volanti. E questo lungo desiderio di godere è una zattera di felci che mi trasporta su liquidità verdi, in un fresco pellegrinaggio verso una città d'alberi. Ciglia socchiuse, lampada verde del sole. La mia casa sarà ora di giunchi e gli uomini saranno forse piccoli fili d'erba con goccioline di rugiada. Grazie.